nella mia classe. Oggi si impara l'italiano sul serio, quindi preparati a sudare, ridere e migliorare. Allora, cominciamo subito. Ripeti questa parola in italiano. Pizza. Vai, fammi sentire. Paesito? Ai ai ai. Tutti gli italiani hanno appena sgranato gli occhi come se avessero visto un fantasma. Ascolta bene, si dice pizza con quella doppia Z bella secca. Dai, riprova.